Grazie a tutti. Vinca il migliore e per me il migliore è sempre il vaccal. Non voglio... Non voglio... Senna che sei che... Ciao! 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 74 USA! नieiCh Okay! Ciao! Calcato! C'è chance! Bacarlo, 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 bacarlo Bacarlo, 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 bacarlo Bacarlo, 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 bacarlo Bacarlo, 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 bacarlo Grazie! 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 1, 2, 3, 3, 4! Grazie! Grazie! Alle montezo! Alle baccalò! Alle montezo! E tu non esserne geloso Lei è il piano forte, la morte è lontana Io vivo per lei Alivide Anche non domani te lo Viene per lei a margine Ogni giorno la conquista La propria turista Sarà sempre lei La propria turista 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 Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.